Quindi voglio mandare un grosso bacio a tutta la gente che mi verrà a trovare Autostop, vogliono sentire Autostop Vogliono sentire Autostop Madda paremmo Questo video che già è pronto, sarà quasi per uscire Autostop Ma guarda che biondina Gasta ca Ma proprio se carina chi sarà Adesso la rimorchio Che può fare Prego dai, fai presto che mi bagno Sali su Ma dove devi andare tardi ormai Non sei mica scappata Da casa tua L'autostrada è lunga Sai Dai parliamo un po' di noi Il mio viaggio è cominciato La Sassabro Lussette Insieme a lei E sto pensando Tra un sorriso e una risata Facendola ascoltare qualche brano Presso il nuovo video Presso il nuovo video di Autostop Che è una cosa che ho voluto fare Appunto Perché è una dedica molto speciale Anche se il brano è È stato cantato e scritto Da un grande Da un grande della musica napoletana Io l'ho rifatto Perché Perché l'amo tantissimo E poi perché È una cosa personale È un fatto accaduto Un fatto accaduto Che ho conosciuto Che mi ha dato la possibilità Di conoscere Tempo fa Una bellissima ragazza Quindi Gli avevo voluto a dedicare Io ogni ragazza Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti